La scimmia Bertuccia, la scimmia Bertuccia, cammina sulla roccia, cammina sulla roccia, scivola sulla buccia, scivola sulla buccia e il gomito si sbuccia, e il gomito si sbuccia. Ma il dottor Macao, ma il dottor Macao, che intelligentà, che intelligentà, le ha consigliato il Charleston, le ha consigliato il Charleston, tutte, tutte le scimmiette, in fila per sette, balla il Charleston. La scimmia Bertuccia, la scimmia Bertuccia, si lava nella doccia, si lava nella doccia, la saponetta mangia, la saponetta mangia, le viene il mal di pancia. Le viene il mal di pancia, ma il dottor Macao, ma il dottor Macao, che intelligentà, che intelligentà, le ha consigliato il Charleston, le ha consigliato il Charleston, tutte, tutte le scimmiette, in fila per sette, balla il Charleston. Tutte, tutte le scimmiette, in fila per sette, balla il Charleston.